Andiamo ad esporre con un diagramma di Euler-Hoven tutti gli insiemi numerici fin qui studiati. Chiamando R l'insieme dei numeri reali, d'accordo? E vedendo che razionali e irrazionali sono una partizione dei numeri reali, d'accordo? E soprattutto considerando quel che abbiamo detto nelle volte precedenti, dove gli interi sono un sottoinsieme dei razionali e i naturali sono un sottoinsieme degli interi, cosa concludiamo? Concludiamo proprio che i naturali sono un sottoinsieme degli interi, i quali sono un sottoinsieme dei razionali, i quali sono un sottoinsieme dei reali. Va bene? Al tempo stesso anche gli irrazionali sono un sottoinsieme dei reali. Questo per dire che sarà molto importante andare a focalizzare dove si dispongono i vari elementi di questi insiemi e sottoinsiemi. Va bene? Perché questo, proprio per il fatto che è estremamente importante capire le caratteristiche degli insiemi numerici fin qui studiati. Va bene? Nei razionali, allora partiamo un attimo dai reali. Nei reali abbiamo frazioni, abbiamo numeri interi, abbiamo numeri naturali, abbiamo i numeri irrazionali, d'accordo? I numeri razionali cosa possono essere? Radici di 2, radici di 3, radici di 5, pi greco, il numero di Eulero va bene? Radice di 17, d'accordo? Tanti, sono veramente tanti i numeri irrazionali, d'accordo? Quest'anno non ne faremo uso, non faremo uso di numeri irrazionali. Numeri irrazionali invece, cosa possono essere? Numeri esprimibili sotto forma di frazione, un mezzo, meno 52 tredicesimi, meno 7 83esimi, più 102 quinti, eccetera, eccetera. Ma poi abbiamo anche meno 2, meno 4, più 8, più 12, più 20.000, ma abbiamo anche che cosa? Numeri naturali, quindi 1, 2, 3, 5. Nei razionali abbiamo tutti i numeri fin qui visti, d'accordo? Tenetemi presente questo diagramma di Euler-Hoven perché è importante come dire, contestualizzare il cosa abbiamo studiato finora dal punto di vista numerico. Cancello qui perché abbiamo bisogno di un po' di spazio adesso. Andiamo a dare una breve dimostrazione dell'irrazionalità di un numero che vedrete parecchie volte l'anno prossimo, cioè radice di 2. Cosa significa dire che radice di 2 è irrazionale? Significa che non si può esprimere sotto forma di frazione, d'accordo? Quindi radice di 2 non si può vedere assolutamente come una qualsiasi frazione n fratto m. Fin qui abbiamo fatto dimostrazioni, una dimostrazione abbastanza semplice, d'accordo? La tecnica delle dimostrazioni in matematica sarà un qualcosa che applicheremo nei mesi a venire. Una delle tecniche di dimostrazioni, una delle tipologie di dimostrazioni che si usa a fare in matematica è la cosiddetta dimostrazione per assurdo. Va bene? In questo caso noi vogliamo dimostrare che la radice di 2 non si può esprimere come frazione e invece cosa facciamo? Per assurdo supponiamo che la radice di 2 si possa esprimere come frazione, cioè supponiamo che sia vera l'affermazione contraria. Va bene? E da qui faremo una serie di considerazioni per le quali vediamo che questa affermazione che noi riteniamo vera alla fine non è affatto vera. D'accordo? Quindi supponiamo che la radice di 2 si possa esprimere come frazione. Una frazione n fratto m. Attenzione che quando diciamo una frazione n fratto m diciamo che cosa? Stiamo parlando della frazione ridotta ai minimi termini. D'accordo? Perché noi sappiamo che un numero razionale è un insieme di infinite, che cosa? Frazioni equivalenti.
Un mezzo cosa rappresenta? Un mezzo rappresenta 2 quarti, 3 sesti, 4 ottavi, eccetera, eccetera. 5 mezzi cosa rappresenta? 10 quarti, 15 sesti, va bene? 20 ottavi, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi questa frazione la dobbiamo per forza considerare scomposta in fattori primi. Perché? Perché se la vedessimo non scomposta in fattori primi, la si potrebbe comunque scomporre in fattori primi. E quindi n ed m sono primi tra loro, perché se non fossero primi tra loro non si potrebbe assolutamente considerare questa frazione scomposta in fattori primi. Va bene? D'accordo? Ridotta ai minimi termini. Ecco, ho sbagliato un attimo la frase, ho fatto la mia anche in questo video. Ridotta ai minimi termini. Scusate per l'errore. Ripeto quindi il ragionamento. Radice di 2 la vedo come frazione ridotta ai minimi termini, quindi con n ed m primi tra loro. D'accordo? Bene, partiamo adesso con la dimostrazione. Se radice di 2 è uguale ad n fatto m, elevando al quadrato a sinistra e a destra, primo e secondo membro, cosa otteniamo? Il quadrato di radice di 2 uguale al quadrato di n fatto m. Possiamo fare questa operazione? Certo, se noi facciamo 3 uguale a 3, elevando al quadrato, cosa otteniamo? 9 uguale a 9, otteniamo ancora un'uguaglianza. Meno 5 uguale a meno 5, certo, se eleviamo al quadrato entrambi i membri otteniamo 25 uguale a 25, otteniamo ancora un'uguaglianza. Quindi questa operazione noi la possiamo tranquillamente fare. D'accordo? Quindi se andiamo a elevare al quadrato il primo e il secondo membro, cosa otteniamo? Il quadrato della radice di 2, d'accordo? Elevare al quadrato l'operazione inversa delle frazioni di radice quadrata, otteniamo 2 uguale n alla seconda fratto m alla seconda per la quinta proprietà delle potenze. Va bene? Se andiamo ad applicare la seconda legge di monotonia, quella sulle moltiplicazioni, moltiplichiamo a sinistra e a destra per m alla seconda e cosa otteniamo? M alla seconda per 2 è uguale a n seconda fratto m alla seconda per m alla seconda. Semplifichiamo e otteniamo che n alla seconda è uguale a 2m alla seconda. Va bene? Quando noi vediamo un numero come prodotto di 2 per un'altra grandezza, poco da fare. Vediamo che questo numero, concludiamo che questo numero è un numero pari. Va bene? Tutti i numeri moltiplicati per 2 sono numeri pari. n alla seconda uguale a 3. 3 per 2 fa 6. n alla seconda è pari. n alla seconda uguale a 16. 16 per 2 è 32. n alla seconda è pari. D'accordo? Se n alla seconda è pari, state ben attenti, anche n è pari. Va bene? Quindi se un numero che è ottenuto dall'elevamento al quadrato da una potenza praticamente di 2 è pari, anche la base di questa potenza è pari. Supponiamo di avere, per esempio, un numero ottenuto come un elevamento al quadrato, per esempio 36. 36 è uguale a 6 alla seconda. 36 è pari, 6 alla seconda è pari. D'accordo? Supponiamo di avere un altro numero che è un quadrato perfetto, quindi si ottiene come una potenza ad esponente 2, cosa potrebbe essere? 64. 64 è 8 alla seconda. Va bene? Vedete che la base n di questa potenza continua ad essere pari. 100. 100 è uguale a 10 alla seconda. Va bene? Quindi se n alla seconda è pari, anche n è pari. D'accordo? Se n è un numero pari, seguite bene il ragionamento, va bene? Se n è pari lo possiamo vedere come prodotto di 2 per un numero k, un numero naturale k. Con k ovviamente maggiore di 0, quindi k uguale 1, 2, 3, 4. Per k uguale 1
n uguale a 2, per k uguale a 2, 2 per 2 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Quindi abbiamo in questo modo ottenuto una rappresentazione di n con n numero pari. Andiamo adesso a elevare al quadrato il primo e il secondo membro, quindi elevando al quadrato n otteniamo n alla seconda, elevando al quadrato 2k otteniamo 4k alla seconda, va bene? Quindi abbiamo, come dire, ottenuto questa espressione di n alla seconda, n alla seconda uguale a 4k alla seconda, ma noi qua, attenzione, sappiamo che n alla seconda è anche uguale a 2m alla seconda, va bene? Proprietà transitiva dell'uguaglianza, quando abbiamo l'uguaglianza tra n alla seconda e n alla seconda, possiamo dire che 4k alla seconda è uguale a 2m alla seconda, va bene? Non c'è assolutamente alcun dubbio. Quindi dall'uguaglianza 2m alla seconda uguale 4k alla seconda, se noi andiamo a applicare le leggi di monotonia e quindi di cancellazione, cancelliamo il 2 col 2 e qua semplifichiamo il 4 con 2, cosa otteniamo? Che m alla seconda è uguale a 2k alla seconda, cioè otteniamo che anche m alla seconda è pari. Di conseguenza, con lo stesso identico ragionamento che abbiamo fatto qui, anche m è pari. E quindi in questa dimostrazione abbiamo ottenuto che n ed m sono numeri pari. Ma se sono pari, come fanno a essere numeri primi tra loro? Non possono essere numeri primi tra loro. Va bene? Un numeratore e un denominatore pari non potranno mai essere primi tra loro, si potranno semplificare, quindi, e la frazione si può ridurre ai minimi termini. Quindi qua abbiamo trovato un'espressione che è assurda, che va a negare questa affermazione, d'accordo? Quindi radice di 2, dato che questa affermazione è negata, non potrà mai essere espressa come frazione, d'accordo? Mi scuso un attimo per l'errore iniziale, va bene, sulla frazione, sulla terminologia, quindi questa frazione inizialmente nel teorema doveva essere ridotta appunto ai minimi termini, va bene?